Anna Minicucci, cercami, cercami tra le onde del mare, quando il buio è più nero del nero, cercami tra le foglie degli alberi, quando il vento si fa gioco degli occhi, cercami tra i campi di girasole, quando il sole si fa più insistente nell'aria, cercami perché altro non puoi, se non continuare a cercare con insistenza la mia anima. Grazie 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 Grazie